Sicily is one of my favorite Italian wine regions. The island is symbolic of the amazing potential of Italian wine. Each year, as I taste through the new releases, I pay special attention to the individual sensorial characteristics that are attributed to the 19 officially classified indigenous grapes of Sicily. My latest tasting took place at the Regional Research Center for Sicilian Viticulture based in Marsala. Scientists here measure the chemical compounds, such as the anthocyanins, in order to create a genetic signature for each indigenous grape, from Nero d'Avola seen here to Nerero Mascalese. Oggi possiamo dire che in Sicilia c'è per la prima volta un luogo dove si è studiato nello specifico tutte le caratteristiche delle varietà indigene siciliane e non. Questo tipo di informazione si è, diciamo, passata negli ultimi tempi alle famose enologie varietali, no? Cioè quello che ogni varietà si studia e si mette a punto un profilo di lavoro, cioè una tecnica di vinificazione dedicata proprio alla varietà. Questo è fondamentale. Non è una tecnica standardizzata e uguale a se stessa per ogni cultivar, deve essere applicata a ciascuna di esse dalla conoscenza di base delle uve da cui deriva. I learned that the science is not only applied to the grapes of the present, but also to the grapes of the past. The research center is working on creating genetic signatures for the 120 Vitini Rilequia, or the so-called relic grapes that have survived on the island since antiquity. Every once in a while, researchers come across a vine hidden in an abandoned garden or in a courtyard, and lo and behold, they rediscover a variety that has long since been forgotten in the post-phylloxera era of winemaking. Sono Alberto Parinello e mi occupo ovviamente della cantina di microvinificazioni. Parte quindi questa uva da che cosa? Da un campo in cui c'è tutto praticamente impiantato per non avere differenze di tipo agronomico, dal porta innesto al sistema di allevamento, alle tecniche di coltivazione, potatura, sistemazione della chioma, sono tutte uguali per tutte le varietà. Once these experimental grapes are fermented, researchers can then decide if Sicily's ancient grapes will play in a role. Il progetto valorizzazione vitigni autoctoni nasce nel 2003 con un obiettivo preciso, quello di ristudiare tutto ciò che era la viticoltura indigena dell'isola per farne una chiave di lettura per il futuro. Abbiamo individuato all'interno dello scenario viticolo siciliano tutte le varietà conosciute, ma anche quelle meno conosciute o addirittura estinte, cioè dei vitigni minori di cui si erano perse le tracce. Questo lavoro ci è servito e ci servirà nel futuro per riscrivere una nuova pagina della viticoltura siciliana. Who's not to say that the ancient varieties discovered here, such as Nave, Arbanello, Pignolo, or Corinto Bianco, won't make their own excellent wines? Or perhaps they can be used as hybrids or other blending agents. Are these the wines of the future?